Alleluia. Uno 14. Custodisce il buon deposito per mezzo dello Spirito Santo che abita in noi. È questo che c'è scritto? Nella vostra Bibbia? Cosa c'è scritto? C'è qualche Bibbia che è diverso? C'è scritto un'altra cosa invece di deposito? C'è qualche Bibbia diversa? No? Tutti? Tutti? Ok, tutte le vostre Bibbie dicono deposito. Amen. Potete sedere, avanti. Purtroppo è finita la batteria. E la batteria? Ah, ok, andiamo bene. E parleremo della disciplina del discernimento. La disciplina del discernimento. Faremo 10 predicazioni in riguardo al discernimento. Amen. Sarà lunga, però io credo, e nel nome di Gesù Cristo ho detto questo martedì, e credo che alla fine di queste 10 predicazioni il tuo livello spirituale sarà un altro, nel nome di Gesù. Amen. Questo è l'obiettivo, che non veniamo a rimanere nello stesso livello spirituale, ma che possiamo veramente volere di più, poter capire di più, avere più discernimento e avere una maturità, anche un altro livello di maturità spirituale. Amen. Quindi saranno 10 predicazioni. Noi parleremo la prima serata, che è questa, una chiamata al discernimento. Ok? Una chiamata al discernimento. La seconda settimana sarà la sfida del discernimento. La terza settimana sarà la definizione di discernimento, essenza del discernimento, la verità del discernimento, la volontà del discernimento, il dono del discernimento, i pericoli del discernimento, e sviluppare il discernimento e la pratica del discernimento. 10 predicazioni, 10 giovedì, che noi parleremo con voi di cose veramente tutto collegate al discernimento. Amen? E io credo che sarà di grandi benedizioni per noi. Amen? Oggi noi abbiamo letto qui 2 Timoteo, capitolo 1, versetto 14. Noi vediamo qui l'Apostolo Paolo dicendo a Timoteo, dicendo: custodisce il buon deposito per mezzo dello Spirito Santo che abita in noi. Credo sicuramente che molti di noi in questa parola chiediamo al Signore: custodisce il buon deposito. Ma qual è il buon deposito? Custodisce il buon deposito per mezzo dello Spirito Santo. Quando noi parliamo di custodire, sappiamo che è il fatto di curare, no? Proteggere, conservare quello che abbiamo ricevuto. Questo buon deposito poteva essere due cose. Prima, il nostro cuore. La Bibbia dice che il nostro cuore è come un deposito, no? Abbiamo il nostro cuore, anche la Bibbia dice che il nostro cuore è anche una fonte, da dove provengono la vita, no? Del nostro cuore, che è lì dove ci sono le nostre emozioni. La Bibbia anche parla dell'importanza di custodire la nostra mente. Amen? Parla dell'importanza di avere una mente rinnovata. Il nostro grande problema è che molte volte noi abbiamo confuso le cose e abbiamo detto: no, la mente non è importante. Noi non abbiamo mai detto che la mente non è importante. Noi abbiamo detto che è importante che la nostra mente sia rinnovata. Amen? La Bibbia, infatti l'Apostolo Paolo in Romani capitolo 12 dice no, che la nostra mente deve essere rinnovata per poter trasformare. Quindi una mente che non è rinnovata non potrà mai trasformare e non potrà mai essere una persona trasformata. Quindi è importante custodire queste due cose nella mia vita, no? Il mio cuore e la mia mente.
affinché io possa ricevere del Signore e filtrare ogni cosa che ricevo dallo Spirito Santo. Quando la nostra mente non è rinnovata, avremo molti problemi, perché riceveremo certe cose dallo Spirito e non riusciremo a discernere, perché la nostra mente non è stata rinnovata. Walter ha letto oggi in 1 Corinzi capitolo 2 dell'uomo naturale e l'uomo carnale e l'uomo spirituale. L'uomo naturale non è chi è qui dentro della chiesa, l'uomo naturale è là, fuori, nel mondo, che non conosce Dio, che non sa le cose di Dio, che non conosce le cose dello Spirito. Invece l'uomo carnale è quello che è dentro della chiesa, conosce tutte le cose e anche così si comporta di un modo indegno. Questo è l'uomo carnale. E l'uomo spirituale noi sappiamo che è quello che ha imparato, che ha una maturità spirituale, che è una persona che veramente ha capito quello che Dio e la sua parola vuole parlare. Quindi noi sappiamo della importanza di ricevere le cose dello Spirito e con una mente rinnovata, una mente che ha capito i principi della parola di Dio, allora inizia a mettere in pratica. Come è difficile quando una persona arriva in chiesa, no? È la prima volta. Non è facile, no? Una persona viene in chiesa la prima volta, noi diciamo tantissime cose, quella persona ancora non ha la mente rinnovata. E sicuramente alcuni linguaggi che noi usiamo, il sangue di Gesù che ci copre, queste persone ci guardano e dicono: il sangue di Gesù che mi copre. Hai già pensato in questo, no? Noi chiediamo pioggia, voglio pioggia, la gente ti guarda e dice: ma che pioggia? Che pioggia? A volte noi non ricordiamo più di queste cose, ma quando noi siamo arrivati un giorno nella casa del Signore, queste cose ci spaventavano, perché chiedere pioggia o fuoco, fuoco che consuma, noi ti desideriamo. Fuoco che mi consuma, io desidero il fuoco che mi consuma. Sono cose pazzesche. Quando una persona arriva in chiesa, certamente quando ascolta queste canzoni dice: wow, fuoco che mi consuma. Quindi ha bisogno di conoscere la parola di Dio per dopo poter comprendere queste cose. Se questa persona non conosce la parola, non potrà mai discernere queste cose nel mondo spirituale. O a volte diciamo, no? Infatti diciamo il sangue di Gesù, il sangue di Gesù nella tua vita, il sangue di Gesù, la gente ti guarda e dice: vedo? Quindi conoscere o ricevere le cose dello Spirito certamente sarà sempre collegato con la parola di Dio. Noi non possiamo e non riusciremo a crescere o avere maturità spirituale se non conosciamo la parola di Dio. È di estrema importanza conoscere la parola di Dio affinché io possa discernere ciò che lo Spirito mi sta dicendo. Amen? È di estrema importanza. Allora, volevo che aprisse la Bibbia in Primo Re. Apriamo la nostra Bibbia in Primo Re. Capitolo 3. Amen? Capitolo, versetto 4. Il re si recò a Gaban per offrirvi sacrifici, perché quello che era il principale fra gli altri luoghi. E sotto l'altare Salomone offrì 1000 olocausti. A Gaban il Signore apparve di notte in sogno a Salomone. Dio gli disse: chiedi ciò che vuoi che io ti conceda. Salomone rispose: tu hai trattato con gran benevolenza il tuo servo Davide, mio padre, perché egli agiva davanti a te con fedeltà,
giustizia con rettitudine di cuore al tuo riguardo. Tu gli hai conservato questa grande benevolenza e gli hai dato un figlio che siede sul trono di lui, come oggi avviene. Ora, oh Signore, mio Dio, tu hai fatto regnare me, tuo servo, al posto di Davide, mio padre. Io sono giovane e non so come comportarmi. Io, tuo servo, sono in mezzo al popolo che tu hai scelto, popolo numeroso, che non può essere contato né calcolato, tanto è grande. E dà dunque al tuo servo un cuore intelligente, perché io possa amministrare la giustizia per il tuo popolo e discernere il bene dal male. Perché chi mai potrebbe amministrare la giustizia per questo tuo popolo che è così numeroso? Piacque al Signore che Salomone gli avesse fatto una tale richiesta. E Dio gli disse: perché tu hai domandato questo e non hai chiesto per te lunga vita, né ricchezze, né la morte dei tuoi nemici, ma hai chiesto intelligenza per poter discernere ciò che è giusto, ecco, io faccio come tu hai detto e ti do un cuore saggio e intelligente. Nessuno è stato simile a te nel passato e nessuno sarà simile a te in futuro. Oltre a questo, io ti do quello che non mi hai domandato, ricchezza e gloria. Amen? È potente questo capitolo. Immagina, doveva essere inquietante per Salomone pensare di poter prendere o stare nel posto del suo padre. Davide era l'uomo secondo il cuore di Dio. Quindi sostituire un uomo come Davide era veramente qualcosa molto grande. Non era qualcuno che poteva sostituire Davide. La Bibbia dice che Davide era l'uomo secondo il cuore di Dio. Immagina sostituire un uomo che Dio dice: guarda, se pensi in un uomo che ho desiderato e che fa la mia volontà, questo è Davide. Immagina sostituire un uomo così. Quindi per Salomone era difficile questa tarefa, questo compito di sostituire il suo padre. Io credo che sicuramente molte volte, quando lui sapeva che doveva prendere il trono del suo padre, era un po' in disagio. Ma immagina, la Bibbia dice che lui, dopo un momento di sacrificio, che lui arriva in quella città dove deve sacrificare, era un momento di molti problemi, di molte incertezze, era un momento che nessuno sapeva come poteva andare il regno, e allora Salomone ha un sogno. Ebbe un sogno. In quel momento la parola di Dio dice che Dio dice a Salomone: chiedi ciò che vuoi e io ti concedo. Pensi in 3 cose adesso, 3, che se Dio ti dicesse ora, chiedi ciò che vuoi e io ti concederò. Pensi in 3 cose. Hai pensato? 3. Pensato? Sì? Ok. Quindi immagina che Dio ti dicesse: dammi quello che tu mi hai chiesto, io ti darò. Quindi Dio dice a Salomone: chiedi ciò che vuoi e io ti concedo. Lui poteva chiedere qualsiasi cosa. Lui poteva chiedere in quel momento veramente ricchezza. Ma Salomone sapeva che lui aveva bisogno di qualcosa in più. Salomone aveva bisogno di saggezza. Salomone aveva bisogno di discernimento. Infatti noi vediamo nel versetto 7, lui dice: ora, oh Signore mio Dio, tu hai fatto regnare me, tuo servo, al posto di Davide mio padre, e io sono giovane e non so come comportarmi. 2 cose:
Salomone dice? Lui parla della sua mancanza di esperienza perché era ancora giovane. E parla anche di una, certamente di una questione nella sua personalità, e lui dice: io non so come comportarmi. Non era un compito facile di poter regnare nel posto del suo padre. Come devo comportarmi? Non sarò uguale al mio padre, perché la peggior cosa, amato, è quando noi iniziamo a paragonarsi con le persone, è vero o no? Guarda, quando noi iniziamo a paragonarsi con qualcuno che magari è venuto prima e che è stato grande, che è stato forte, potente, dopo immagina Esther, chi viene dopo di te? Immagina, adesso c'è la discepola, no? Ma immagina se prima di te avessi un tastierista, sai quel tastierista che anche tu rimani così? Non è facile paragonarsi con qualcuno che è meglio di noi. È facile paragonarsi con qualcuno che è peggio di noi, no? Nostro io dice: wow, io so parlare migliore, io so predicare migliore. Guarda che quando io predicavo tutti dicevano alleluia, quando quello predica nessuno dice alleluia. Io quando ho cantato tutti hanno le mani alzate, quando quello canta nessuno si alza le mani. Quando io prego tutti dicono gloria a Dio, quando quella prega nessuno dice neanche, tutti dicono amen, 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 amen per finire. Quindi paragonarsi non è a volte è facile quando qualcuno che è passato prima è stato peggio, ma quando c'è qualcuno che è stato molto più, guarda che Adão, chi conosce Adãozinho, no? Mi ha chiamato dal Brasile e lui diceva così, la moglie Edna: pastora, io parlo di te tutti i giorni con il mio pastore. Ho detto: ah, Gesù, io parlo con lui e a volte nelle riunioni io dico: guarda, la mia pastora, lei è di là e dice a lui: la mia pastora, là in Italia, quando lei saliva sul pulpito, lei iniziava già a pregare, lei non diceva buonasera, lei già iniziava a lodare e adorare, il popolo andava in adorazione. Questa chiesa non sa adorare. Ho detto: Edna, per favore non parlare più così con il tuo pastore, sennò lui mi odierà, lui dirà: chi è questa pastora Tatiana? Immagino quando io arriverò lì a Minas Gerais, quando sarò davanti a lui: buonasera. Ha capito? Quindi immagino per quest'uomo, io mi sono messa nel posto di quest'uomo, perché quando qualcuno, a volte in chiesa, perché il mio pastore, a volte dico: e io sono cosa? Non sono il tuo pastore? Guardo una volta, dico, racconto solo una testimonianza veloce. Una persona riconosceva quest'altra persona come il suo pastore, ma questo altro pastore era caduto, era peccato, non era più pastore e ancora lo riconosceva come pastore. Sai che questa persona subiva influenza da quest'altra persona? Perché, amato, quando noi riconosciamo una persona, perché il fatto che tu mi dici: pastora, tu sei la mia pastora, è un conto, parola, ma quando tu riconosci e dici: la pastora Tatiana è mia pastora, allora c'è un peso nel mondo spirituale, ha un peso nel mondo spirituale. Quindi se noi ancora siamo collegati, noi non possiamo ricevere tutti i benefici, amen? Quindi questo qualcuno non c'entra niente con la predica, non volevo dire, ok? Quindi paragonarsi non è facile.
E era quello che Salomone stava facendo. Si stava paragonando e dice: io sono giovane, mio papà era più vecchio, papà sapeva si comportare, anche se magari tu dici: pastore, come Davide era l'uomo secondo il cuore di Dio, ma Davide come re è stato qualcosa meraviglioso, è vero o no? Davide era un grande strategista, Davide era un uomo di guerra, Davide andava, quando diceva c'è una guerra qui, lui andava, lui non aveva paura dei nemici, però Davide era un fallimento dentro della sua casa. Davide era un fallimento dentro della sua famiglia. Quindi lui sa che il papà aveva un equilibrio. Anche se lui era un fallimento dentro di casa, ma fuori lui era veramente un uomo di successo. E Salomone si paragona come il suo padre e chiede al Signore saggezza. Nel versetto 9 noi vediamo che Salomone ha chiesto 3 cose al Signore, non solo saggezza. Lui ha chiesto, in primo posto, un cuore intelligente. Dici un cuore intelligente. Secondo, amministrazione. Terzo, discernimento. Quindi Davide ha chiesto prima un cuore intelligente. Come sarebbe avere un cuore intelligente? Amati, parliamo di discernimento. Quanti problemi tu hai già fatto nella tua vita dovuto al fatto che tu non hai distinto quello che era buono e quello che era cattivo, quello che era giusto e quello che non era giusto? Quanti problemi? Pensa in una, tu troverai 10. Ma quanti problemi noi abbiamo già fatto nella nostra vita senza chiedere discernimento al Signore? Compriamo case, compriamo macchine, compriamo, ci sposiamo, andiamo in qualche altra parte. Noi continuamente stiamo facendo cose senza chiedere discernimento al Signore, senza chiedere intelligenza al Signore di come agire, e dopo, quando noi siamo già nei guai, allora diciamo: Signore, per favore aiutami. È vero o no? Quante volte abbiamo agito veramente senza discernimento, senza fermarsi un attimo e dire: Signore, ho bisogno di capire cosa devo fare. Quindi Salomone sapeva che davanti a quel popolo, davanti a quella gente, lui aveva bisogno di 3 cose. Prima cosa, un cuore intelligente. Devo avere saggezza. Devo essere un uomo che ha parole giuste. Devo essere un uomo che sa veramente a poter discernere anche le mie emozioni. Perché a volte, amato, noi non riusciamo neanche a discernere questo. Cosa è emozionale, cosa è spirituale, cosa è fisico, è vero o no? Quante volte facciamo un pasticcio, pensiamo che quello che è fisico in verità era spirituale, quello che era spirituale era emozionale. Noi dobbiamo discernere ciò che è spirituale, ciò che è emozionale, ciò che è fisico, amen? Dobbiamo discernere. Quindi Salomone chiede, dice: Signore, dammi un cuore intelligente, dammi un cuore intelligente. Infatti ho messo qui, Salomone ha avuto una richiesta specifica. Io ho bisogno di un cuore intelligente. Seconda cosa che Salomone ha chiesto, lui dice: perché io possa amministrare la giustizia per il popolo. Uno dei grandi problemi oggi, sia nella nostra vita personale, sia nella chiesa, nel lavoro, nelle amicizie, in qualsiasi posto, è la mancanza di gestione, mancanza di ordine. È vero o no? Noi una settimana fa abbiamo fatto una riunione per poter mettere un servizio d'ordine in chiesa, no?
perché il servizio d'ordine era in disordine, cioè avevamo poche persone, non riuscivamo a lavorare con solo poche persone, quindi abbiamo dovuto fare un manuale, poter parlare con le persone, capire bene la situazione della Chiesa per poter iniziare a lavorare. Quindi abbiamo bisogno di gestione, e nella nostra casa è così, nelle nostre emozioni è così. Quante volte facciamo pasticcio dal fatto che non riusciamo a gestire le nostre emozioni, non riusciamo a gestire la nostra impulsività, e a volte non riusciamo a gestire neanche la nostra vita stessa, il nostro tempo, come il nostro comportamento. Infatti dicevo agli intercessori, alcuni giorni fa ero stanca, veramente ero molto stanca, e allora una persona mi ha chiesto, e ha detto: sarà che non è spirituale? Io ho detto: può essere. Ma in quel momento sono andata veramente a pregare, ho detto: Signore, io ho bisogno di sapere perché di questa stanchezza. Io voglio una causa, voglio un discernimento, voglio discernere qual è la causa di questa stanchezza. Per me era chiaro. In quel momento, quando ho ascoltato veramente nel profondo del mio cuore, il Signore ha detto: guarda, questa è una stanchezza fisica. E certamente noi sappiamo che la stanchezza fisica ti prende l'emozionale, l'emozionale prende lo spirituale, è vero o no? È vero. Quando siamo stanchi fisicamente non riusciamo a gestire le nostre emozioni, non riusciamo a gestire neanche la nostra vita spirituale. Il Signore ci chiama per pregare, vieni magari quel desiderio di pregare, ma le tue emozioni sono così, diciamo, confuse, che noi non riusciamo neanche ad andare a pregare a volte, e a volte siamo lì nella presenza di Dio ma non parliamo, siamo lì, aspetta Signore che tu parli. Quindi Salomone aveva bisogno di questa gestione, la capacità di gestire il popolo, la capacità di amministrare le cose, e noi abbiamo anche bisogno di questa capacità che viene da Dio, amato, per poter gestire la nostra vita, la nostra vita emozionale, la nostra vita spirituale, la nostra vita anche fisica. Quando vediamo, infatti la pastora Ines mi ha chiamato da Parigi l'altro ieri, mi ha detto: e allora, stai meglio? Ho detto: so che devo riposare, ho preso 2 giorni, non mi bastano, però riconosco che ho bisogno di riposare, e non sono illusa che questi 2 giorni mi ha fatto bene, mi ha dato soltanto un po' di carica affinché io possa camminare ancora un po' di più, però ho bisogno di caricarmi davvero. Quindi dobbiamo capire anche quando qualcosa non va, e discernere: Signore, perché di questa situazione? Perché se no, amato, noi magari è un problema emozionale, io dico all'intercessore: per favore prega per me, perché sto avendo combattimenti spirituali, io sento che sono demoni, e i demoni che sono lì a guardarci, no? A volte è una questione solo di affettività, mancanza di relazione, mancanza di parlare con qualcuno, di condividere i problemi. Magari se tu vai a parlare con qualcuno, già esci da lì, è successo, c'è stato un lunedì che ero così stanca, dopo una persona mi ha chiesto per andare a prendere un tè insieme, e io sono andata, ho potuto parlare, ho potuto noi stare parlando, dopo sono arrivata a casa e ero già meglio. Quindi qual era il problema? Era spirituale? No, non era spirituale, era la stanchezza mi stava anche portando una confusione mentale e una stanchezza anche mentale. Quindi Dio vuole darci un cuore intelligente, amen? Dica: il cuore intelligente, amen? Che sappia veramente discernere. Secondo, capacità di gestire, capacità di amministrare la nostra vita, no, la nostra casa, di vedere quando dobbiamo fermarci un attimo e dire: aspetti, devo fermarmi,
devo capire che cosa sta succedendo. Terza cosa che Salomone ha chiesto, lui dice di discernere il bene e del male, perché chi mai potrebbe amministrare la giustizia per questo tuo popolo che è così numeroso? Quindi lui chiede discernimento. Amato, la mancanza di discernimento conduce necessariamente a tre cose inevitabili. Primo, la mancanza di discernimento conduce a una immaturità spirituale. Quando non riusciamo a discernere, quando non abbiamo questo discernimento, la comprensione, l'abilità per poter comprendere ciò che lo Spirito ti sta dicendo, la situazione di quel problema, noi possiamo cadere nella immaturità spirituale. Quanti problemi abbiamo dovuto al fatto della immaturità spirituale? Molti problemi. Nella Chiesa, nella nostra vita, in molti posti noi vediamo che il grande problema oggi è la immaturità spirituale. Infatti, cosa l'Apostolo Paolo dice? In verità dovevate già stare insegnando, maestrando, ma voi state prendendo ancora latte. Immaturità spirituale. Perché? Perché noi stiamo discernendo, non riusciamo neanche a discernere i tempi, amato. Dobbiamo discernere. È come una donna con 60 anni di età. A volte noi siamo come una donna con 70 anni di età, diciamo così, mettendo una minigonna. Pensiamo ancora di essere piccoli. Hai già visto? È ridicolo. Hai già visto una donna con 70 anni di età con una gonna? Una minigonna? È ridicolo. Tu guardi e dici, ma non riconosci la sua età. Non vedi che è già grande, è già adulta. Non può comportarsi così. Come è ridicolo anche quando noi vediamo immagini. Dani con i suoi 14 anni. No? È tutta immagine venire con, sai, un vestito più di vecchia proprio, no? Qualcuno magari col capello tutto così. È ridicolo anche, ma soprattutto è più ridicolo perché è più grande e mette qualcosa di una che è più piccola. Quindi a volte nella Chiesa è la stessa cosa, noi ci stiamo comportando come queste donne di 70 anni. E stiamo avendo comportamenti che un neofito, una persona che è arrivata da poco, poteva avere, ma tu no. Amen? Tu no. Alcune cose, amato, è, come si dice, è autorizzato a queste persone che magari hanno conosciuto il Signore da poco, ma ci sono cose che per noi che conosciamo il Signore da tanti non possiamo avere lo stesso comportamento. Facciamo, abbiamo questo comportamento, ma non doveva essere così. Non doveva essere così. Dovevamo avere comportamenti diversi perché abbiamo ricevuto alimenti, abbiamo ricevuto qualcosa dalla parte del Signore attraverso l'insegnamento della parola e dobbiamo comportarci veramente come adulti. Se tu ancora è un bambino, no? Ancora, diciamo, nel mondo spirituale sei nato da poco. Infatti chi mi ha detto? Paolo mi ha detto, no? Che è un anno, Paolo, della nuova nascita. Paolo lui mi ha detto, pastore, no? È 19, giusto? 19 febbraio, 21 febbraio, oggi, no? È un anno. Quindi è un anno ancora, no? Spiritualmente è un anno, ma ha tanta fame, cerca del Signore. Però io non posso dire che il comportamento di Paolo, magari Paolo farà qualcosa che non è andato molto bene, dovrò andare da Paolo e dire, ok Paolo, dai, andiamo avanti. Ma magari se Mario facesse questo, che conosce il Signore da anni, io dovevo esortarlo di un modo diverso e dire, Mario,
non sei più bambino, conosci il Signore già da tanto, conosci la parola di Dio, conosci il modo di si comportare, ha capito? Quindi dobbiamo avere discernimento per gestire la nostra vita e la nostra maturità. Seconda cosa che succede è la mancanza di discernimento è anche un segno dell'allontanamento di Dio. Prima Corinzi capitolo 2 14, poi potete leggere dopo, e anche Ebrei capitolo 5 versetto 12, né? Quindi la mancanza di discernimento è un segno di allontanamento da Dio. Quindi cosa succede? Quando noi iniziamo a allontanarsi di Dio, noi non possiamo ascoltare lo Spirito Santo. È vero o no? Non abbiamo la stessa sensibilità, non abbiamo la stessa questa sensibilità per ascoltare lo Spirito Santo. Credo che molti di voi avete già passato per un momento molto difficile, o chissà alcuni hanno passato per un momento difficile nella vita spirituale, magari che non aveva più sensibilità per ascoltare la voce dello Spirito. È vero o no? Quante volte eravamo lontani, non avevamo comunione con Dio, non, sai, era come se la nostra vita non c'è più, quella vita, quella comunione con Dio non esiste più. Quindi perché? Quindi questo allontanamento di Dio certamente non possiamo avere perché non abbiamo discernimento, non riusciamo più a gestire, non abbiamo più a discernere ciò che lo Spirito ti sta dicendo. Quando una persona è lontana dalla comunione con Dio, farà molto più fatica per ascoltare lo Spirito Santo. È vero o no? È come proprio sono testardi. E lo Spirito Santo, infatti, noi vediamo la parola dicendo: sì, oggi ascoltate la voce dello Spirito Santo, non indurire il vostro cuore. Quando noi siamo lontani, quando noi non abbiamo comunione con Dio, ma il nostro cuore si indurisce. Si indurisce, e è lì che noi prendiamo le decisioni sbagliate, è lì che prendiamo le direzioni che non dovevamo prendere, è lì che lasciamo, è lì che abbandoniamo, è lì che molliamo. Martedì abbiamo letto qui, abbiamo parlato dell'importanza di non mollare in questo tempo. Noi sappiamo che la Bibbia dice che l'amore di tanti si raffredderanno, noi sappiamo che questo è un tempo veramente cruciale di poter dire: Signore, io non mollerò, io andrò avanti nel nome di Gesù. Come io potrò veramente avere questo intendimento, questa rivelazione, se io non ho una comunione con Dio? A volte diventa anche un po' religioso quando noi diciamo: dovete avere comunione con Dio, dovete cercare Dio, dovete avere... Ma non è questo, amato. Noi sappiamo che la conseguenza di non cercare Dio, di non avere comunione con Dio, sarà certamente la mancanza di discernimento. E allora iniziamo a fare decisioni sbagliate, iniziamo a avere comportamenti sbagliati, e allora certamente noi faremo soffrire la nostra famiglia, faremo soffrire la Chiesa, faremo soffrire a noi stessi anche, perché quando noi prendiamo decisioni sbagliate non è solo noi che soffriamo, ogni persona che è a fianco a noi soffre insieme. Quante volte tu hai preso una decisione sbagliata, che hai sofferto la tua famiglia, che hai sofferto i tuoi dipendenti, che hai sofferto i tuoi amici, che hanno sofferto persone che erano care veramente per te, perché abbiamo preso decisioni sbagliate. Quindi perché? Perché non avevamo discernimento. Perché? Perché non avevamo comunione con Dio. Quindi l'importanza di avere quella comunione con Dio, amato, è avere sensibilità. È come un giorno ho detto qui in chiesa, infatti settimane scorse è successa la stessa cosa. Io stavo, il pastore sempre porta prima Gabri, dopo vieni di nuovo a casa per portare Giovanna. Allora il pastore era andato con Gabri, io ero in salotto con Giovanna, e in un momento lei ascolta un rumore e lei dice: papà. Io dico: ma come sai che è papà? Perché papà fa così. Sì, mamma, quando lui arriva sempre nella scala, sempre fa questo rumore. Quindi, perché Giovanna conosce il suo papà così? Perché lei è ogni giorno con lui, conosce i suoi movimenti, sa come lui si comporta, sa come... Neanche io mi ricordavo di questo. Ha capito? Quindi
dicevano che quando o pastore sale, no, io so che è lui, perché i suoi passi, no, io conosco, intimità. Quindi per questo, amato, il discernimento viene attraverso una conoscenza di Dio, il discernimento viene attraverso una comunione con Dio, attraverso veramente quella intimità che noi abbiamo con lo Spirito Santo, che possiamo parlare, che non è quella cosa religiosa che noi dobbiamo dire no, tu devi stare 2 o 3 ore lì pregando, perché se no tu non avrai comunione con Dio. No, amato, la comunione con Dio è sapere che ogni momento Dio è con noi, stare parlando con Lui, stare chiedendo direzione a Lui, alzarsi al mattino e dire Signore, io consacro il mio giorno a te, Signore, dammi direzione in ogni cosa che farò, io voglio la tua direzione, voglio avere un cuore intelligente, voglio amministrare il mio tempo, perché, amato, quando noi non amministriamo il nostro tempo, noi sprechiamo il tempo. Sprechiamo il nostro tempo, sprechiamo. Hai già provato di organizzare il tuo giorno? Noi dobbiamo organizzare. Il Signore mi ha parlato molto di questo e hai detto la tua stanchezza perché tu non stai organizzando la tua giornata. Organizza la tua giornata e tu sarai più riposato. Signore, ma io... No, organizza la tua giornata. A volte pensiamo che è una cosa pratica, che il Signore non... Amato, dobbiamo capire che cosa sono le priorità della nostra giornata. Qual è la priorità? Qual è la priorità di quel giorno? Molta gente è senza direzione perché non conosce la sua priorità nella sua vita. E allora ogni cosa che succede va bene così, va bene così. No. Quindi amministrare per poter gestire la nostra vita, discernimento per poter discernere il bene e il male. Nel versetto 10, nell'11, Dio dice, il Dio gli disse, perché tu hai domandato questo e non hai chiesto per te lunga vita e ricchezza nella morte dei tuoi nemici, ma mi hai chiesto intelligenza per poter discernere ciò che è giusto. Quindi Salomone poteva chiedere 3 cose: ricchezza, lunga vita e la morte dei suoi nemici. C'è qualcosa migliore di queste cose?